Benvenuti al nostro appuntamento con la rubrica Oltre il significato della Scuola del Popolo di Oristano. Questa settimana mettiamo a confronto tre parole utilizzate in uno slogan che mi piace considerare con climax ascendente: donna, vita, libertà. E dato che siamo nei pressi della festa della donna, è opportuno, nonché significativo, soffermarci sopra. Il termine donna deriva dal latino domina, che significa signora, padrona della casa, femminile del dominus, che deriva proprio dalla parola domus, casa, a designare la sfera di appartenenza della domina. Al termine donna, utilizzato dal Medioevo in italiano, si è arrivati con una sincope linguistica e morfologica che, fenomeno di fonetica storica, consiste nella scomparsa di uno o più suoni o fonemi all'interno della parola. Dall'iniziale domina si passa con la caduta della I a domna e successivamente per assimilazione da mn a nn si giunge al termine donna che nell'uso antico e letterario è il femminile corrispondente al maschile signore, come si può trovare per esempio in Boccaccio. Nei dizionari il lemma donna possiamo trovare nel 1952 Petrocchi ed altri donna, femmina dell'uomo. Nel Sabatini Coletti del 1997 abbiamo invece una versione più politicamente corretta, persona adulta di sesso femminile, sia dal punto di vista strettamente biologico, più propriamente femmina, sia soprattutto da quello psicologico. Invece, nei proverbi tradizionali che ancora oggi talvolta si sentono, come ad esempio chi dice donna dice danno, donne e buoi dei paesi tuoi, chi vuol vivere e star sano dalle donne stia lontano, le donne ne sanno una più del diavolo, si perpetua il marchio misogino che attraverso la lingua trasmette una cultura plurisecolare maschilista, penetrata nel senso comune e che perpetua una concezione di subalternità della donna. E finché non si modificherà il linguaggio comune che riflette la cultura della società in cui si realizza, sarà difficile raggiungere una completa uguaglianza dei generi. Passiamo ora a vita, dal latino vita fino al verbo vivere, ma non al suo supino che è victum, e ha un'etimologia che va ricondotta alla radice ariana hiv e in particolare al sanscrito hivatas, vita, dove la G aspirata è stata sostituita dalla V nel latino arcaico vivita, che a sua volta si è contratta nel latino vita. Nella concezione e nel linguaggio comune si intende in generale per vita lo spazio temporale compreso tra la nascita e la morte. I dizionari in genere ci danno di vita molteplici significati e interpretazioni che ovviamente non sto qui a riportare. Volevo solo sottolineare come tra le parole donna e libertà ci sia inserita la parola vita, che sta a noi a questo punto trovare per questo termine il significato che ci sembra il più appropriato. Non quello di spazio tra la nascita e la morte, quindi, e neanche quello dello scorrere dei giorni, bensì forse quello di presenza nel mondo, di esigenza di spazio personale e collettivo, di appropriazione o meglio, di presa di possesso del proprio tempo personale e politico. Per quanto attiene poi alla parola libertà, questa è una apocope, cioè caduta di una vocale finale di una parola ed eventualmente anche della consonante che la precede. Del latino libertatem, accusativo singolare di libertas, parola a sua volta derivata da liber, uomo legalmente libero, cioè il contrario del servus, lo schiavo. Infatti, nell'antichità, così come anche oggi in alcuni posti del mondo, quello che per noi è un diritto inalienabile non era affatto scontato. Si poteva nascere sia liber sia servus ed era molto più probabile rimanere per tutta la vita nella stessa condizione, anche se in qualche caso era possibile perdere o acquisire la libertà. Chi passava dallo stato di servus a quello di liber veniva chiamato liberto. Libertà è quindi la condizione di chi può decidere a suo piacere della propria persona, di chi può godere della propria autodeterminazione e di chi può agire senza costrizioni di alcun genere. Libertà è quindi la condizione cui si tende quando ci si sente costretti o contenuti negli slanci vitali, nel soddisfacimento dei bisogni e nell'ostacolo ai desideri. Un termine questo che nel corso della storia è stato bagnato di lacrime e sangue, una condizione che si è ottenuta con lotte e sacrifici, la cui conquista non è un capriccio irresponsabile, ma un traguardo a cui tendere con responsabilità e senso civico,
perché non ci può essere libertà fuori dalla libertà civile e la libertà non è data una volta per tutte, ma ha bisogno, per essere consolidata, di un'attenzione continua, una vigilanza incessante, una cura assidua, come sa chi di questa libertà non può godere, come sanno le donne iraniane ancora in lotta, come sanno le ragazze afghane che sono escluse dalla scuola, come sanno tutte le donne del mondo, perché ancora si deve combattere per ottenere una pari dignità sul lavoro, in famiglia, nel sociale. In questo climax dei termini, libertà è anche il grido di chi parte da una terra nativa massacrata da fame e guerra, a cercare oltre la libertà una dignità di vita. Le parole di questo slogan, che tutti conosciamo per la ribellione delle e degli iraniani contro quella che si può definire con buona ragione dittatura, sono concettualmente circolari. Ogni termine rimanda all'altro, lo completa e lo dilata, in un ritorno musicale che riflette e a sua volta si specchia in un sociale che ancora non riconosce appieno parità ed uguaglianza di diritti e di doveri. Mi piace chiudere con le parole che Dante fa dire a Catone Luticense. Libertà vo cercando che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta.